C'era una volta un principe con i capelli biondi, gli occhi azzurri, vestito da principe e con lui c'era una bellissima principessa. C'era un principe con i capelli biondi, gli occhi azzurri, vestito da principe e con lui c'era un principe con i capelli biondi, gli occhi azzurri, vestito da principe e con lui c'era un principe con i capelli biondi, gli occhi azzurri, vestito da principe e con lui c'era un principe con i capelli biondi, gli occhi azzurri, vestito da principe